Ciao a tutti ragazzi, sono Luke e benvenuti in questo nuovo episodico Allora ragazzi, sono andato un po' lontano e ho trovato finalmente delle api diverse Allora, io qua dovrei avere lo squeezer Ecchi te lo chi Raccogliamo queste api Ah no, sono sempre quelle Sono sempre quelle Sono sempre quelle, le modest dovremmo già averle Intanto ho trovato dei polli Che non mi interessa Vabbè, comunque c'è una bambina gigante E lì in fondo vedevo altre api infatti Savin Chunk Porca trota Ok, riechice Ragazzi scusate ma Avendo tante mod, allontanandoci dal nostro spawn ogni tanto da Savin Chunk E bisogna fare con calma, allontanarci il meno possibile solo per cose più importanti Allora, cerco di raccogliere quelle api Anzi no, perché tanto le abbiamo già Mi servono api più che altro diverse E mi sono caffettato intanto la philosopher stone, telecamera è spente E ho aperto anche la portal gun per tornare a casa Allora, prima che ci ridà Savin Chunk Io direi di cercare nuove api Vediamo un po' magari chi drento chi se c'è qualche cosa Non ho cibo con me dietro Oh, un'api, api, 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 api Api Eh no, sono sempre quelle Le wintry però sono, sono le wintry Queste sono le modest, queste sono le wintry Sono le nuove api che hanno aggiunto della neve, le api ghiacciate lì Una cosa del genere Sì, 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 altre E voilà Bene, direi che possiamo tornare a casa Savin Chunk E te pareva E dobbiamo tornare a che Ok, siamo rientrati ragazzi Niente, torniamo a casa prima che ci ridà il Savin Chunk Allora, F7 Togliamo i rumori della Matmos Oh, però ho trovato altre api Dai, altro Savin Chunk, dai Dai, Savin Chunk, dai No, no, basta, torniamo a casa Blu E voilà Ora Savin Chunk non va più perché siamo a casa Perché non ci siamo allontanati dal nostro chunk iniziale, diciamo Ok, abbiamo trovato un bel po' di api Io direi subito di andare a fare un API Vediamo come si fa l'API, non mi ricordo più API API Ari Voilà Allora, 4 Team Gear e uno di questo Perfetto, allora facciamo 8 Team Gear Anzi, quasi quasi, quasi quasi Prenderei una cosa del genere, guardate eh Guardate cosa farei Uno di questi Uno di questi Facciamo qua A parte che il bronzo noi dovremmo già averlo No, il bronzo no Ancora no, non l'abbiamo fatto, è vero Allora, prendiamo un bel po' di bronzo Tankete, tankete Perfetto Poi, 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 poi Dovremmo avere dei tubi Questo si può già mettere No, non voglio dormire Questo si può mettere via Abbiamo dei tubi crafting Abbiamo dei logistic crafting pipe No eh Satellite Logistic chassis Niente Vabbè, lo facciamo subito Ci serve, ci serve della cosa Della polvere gialla Voilà 1, 2, e 3, 4 Torniamo lì Ok Allora, facciamo Uno e uno così Voilà Poi facciamo che Otto di questi Otto di questi Fanno Il coso machine lì Lo stru di machine Perfetto Ci mettiamo il tubo Import E voilà Bene Bene, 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 bene Tutto è bene Ciò che finisce bene Andiamo qui E facciamo Tatankete Due di questi Non possiamo farli Perché non abbiamo Il bronzo Mettiamo via il bronzo Ok Facciamo intanto 4 team gear Ne facciamo 8 8 Perfetto Due di queste qui E basta Poi ci serve del vetro Intanto che crafta Andiamo a vedere il nonno Che ha cacato Il nonno ha cacato Il nonno ha cacato Ha cacato tanti soldi Ha cacato tanti soldi Ok Scusate per il pulcino pio lì Ma ragazzi Non mi piace Se volete sapere la verità Allora Uno E uno Sette E il nonno ha ricacato Allora Due di questi Poi facciamo così E del vetro Il nonno sta cacando In continuazione C'è la cacarella Oggi Ok Ne abbiamo fatti due E li andiamo subito A piazzicare Per Messico Andiamo a piazzicarli Magari qui vicino Ne mettiamo uno qua E uno Qua Tante te Vediamo un po' Allora Abbiamo i ruati Il vitri Allora le modest Dovrebbero essere sempre quelle lì Se non mi sbaglio Ah no Queste sono le marblette Per cui sono diverse Allora Facciamo le lorintri Vediamo un po' Se vanno con questi fiori Oppure no E poi abbiamo le modest Le modest Vitri Modest Vediamo un po' La modest Ok Facciamo un po' Poi le iniziamo a mischiare Vediamo un po' Se vanno bene questi fiori No Ci vuole il cactus Eh si perché sono quelle del deserto Porca trota E anche qua Anche qua Però non so se vanno con il cactus vicini O vanno proprio nei deserti Se vanno nel deserto ragazzi E' un casain E' proprio un casain Andiamo a prendere Dove sto andando Il cactus ce li ho fuori Pirletta Ah ma io sto morendo Sto crepando Non volevo dirvelo Ma ve lo dico lo stesso Allora Qui abbiamo i cactus Prendiamo due Voilà Abbiamo un sacco di uova Intanto due polli Perfetto Oh ma mi lasciate stare Ste cavolo di guardie Però mi serve la sabbia Nessun problema Allora Facciamo così No Perché l'ho tolto Perché l'ho tolto Facciamo così Allora Prendiamo la philosopher stone E facciamo la sabbia Voilà Et voilà Cactus e cactus Ora vediamo un po' Se Va Oppure Ah però vedete il bioma Vediamo un po' eh Se parte con i cactus Luce Va bene Va tutto bene L'unico rosso E' il cactus Machine Ah non va bene In questo bioma Cannot walk in this bioma Ragazzi bisogna cambiare il bioma Bisogna portarli nel deserto Queste qua Oppure costruirò io Una specie di deserto Vedremo Se funziona Va bene Abbiamo capito che Non va così E se la tolgo La rimetto Mi chiede sempre Il bioma Bene ragazzi Comunque si abbiamo preso Delle api nuove Ora vedremo se spostarci Da qua nel deserto Tanto è qua vicino Solo che poi lì Mi da salve in chunk Vabbè Vedrò come fare Scogiterò qualcosa Costruirò io Un deserto qua Vediamo se mi da Il bioma deserto Intanto Vi dico che Da Da Luke e tutto Andiamo a controllare Le pergamenole Ah Però se non metto a fare niente Che pergamene mi deve dare We Allora Mettiamo a fare Due di questi qua Due sono Qui Voilà Da Luke e tutto Ciao a tutti